Ciao ragazzi, sì, ormai ci sto prendendo l'abitudine a registrare video dal terrazzo di casa mia, un po' perché le giornate qui a Bari ultimamente sono sempre bellissime, un po' perché ieri il mio studio si è allagato. Sì, vabbè, niente di grave, state tranquilli, si risolve su tutto, avete visto le foto anche nella tab community del canale, però per qualche giorno sarà inagibile, quindi sono qui, il tempo me lo permette e in questo vlog voglio rispondere a una domanda che mi state facendo tante volte, ovvero: Michele, ma quando uscirà il DJI Mini 3? Allora, io non ho la sfera di cristallo, però ho qualche contatto in Cina e posso darvi una risposta non dico sicura, ma quasi sicura. Il DJI Mini 3 infatti è in uscita, salvo ritardi, salvo imprevisti, tra la primavera e l'inizio dell'estate di quest'anno, quindi diamo un periodo tra aprile e giugno dovrebbe arrivare il tanto atteso DJI Mini 3, salvo eventuali ritardi. Quali novità dovrebbe apportare questo drone rispetto al DJI Mini 2? Beh, un sensore fotografico più grande che riuscirà a scattare foto e registrare video in qualità superiore rispetto al precedente modello e due sensori anticollisione frontali, un po' come funzionava per il DJI Spark. Forse non ci saranno i sensori anticollisione posteriori, questo però è ancora in dubbio, staremo a vedere quando sarà presentato, però almeno quelli frontali dovrebbero esserci al 95%. Speriamo bene, anche perché ormai tutta la concorrenza si è adeguata a sensori anticollisione su droni super leggeri, prendiamo il caso di Absan, prendiamo il caso di Autel, è rimasta solo la DJI che sta lì a guardare, nonostante l'ottimo DJI Mini 2, quindi mi sa che arriveranno finalmente a questo giro. Ci sarà invece l'Active Track? Beh, la concorrenza ormai ce l'ha, sul DJI Mini 2 no, forse arriverà una versione limitata dell'Active Track, ovvero poche impostazioni possibili, un Active Track molto semplice, ma almeno dovrebbe esserci sul DJI Mini 3, quindi amici speriamo bene. Queste sono le indiscrezioni che posso darvi, quello che io so tramite i miei contatti in Cina, che non è detto siano affidabili, però non mi hanno mai deluso particolarmente sin dai tempi del primo DJI Spark, fu uno dei primi qui in Italia e forse in Europa a parlarvi in anteprima di quel drone, prima ancora che venisse presentato, quindi speriamo che anche questa volta le notizie siano affidabili. Il prezzo invece dovrebbe essere di poco superiore all'attuale DJI Mini 2. Prima di chiudere questo video però voglio aggiungere una postilla riguardante Autel. Innanzitutto voglio ringraziarvi tantissimo per l'affetto che mi avete mostrato nel precedente video, oltre 1000 like, oltre 300 commenti, siete stati fantastici amici, davvero, vi ringrazio di cuore e devo aggiungere, che intanto mi fa male il braccio quindi devo cambiarlo, che c'è una vera e propria bufera in corso in America, in USA, contro Autel. Infatti l'azienda è accusata di aver modificato la scheda tecnica del suo drone dopo aver venduto i primi esemplari. È una cosa illegale ovviamente modificare la scheda tecnica di un prodotto dopo che è stato già venduto. Cosa ha fatto Autel? Ha modificato la velocità massima in sport mode indicata nella scheda tecnica. Inizialmente era di 15 metri al secondo, ora di 13 metri al secondo, questo senza dire nulla a nessuno, in totale silenzio, e questo ovviamente è una cosa molto grave, non tanto per il numero in sé, che è una differenza importante, 13 e 15 metri al secondo come sport mode, forse per coprirsi un po' le spalle in merito a tutte le segnalazioni di drone poco resistente al vento, anche non molto sostenuto, però è comunque, oltre che una mancanza di rispetto verso il consumatore che ha acquistato il prodotto, anche una mancanza di serietà e professionalità. Cosa è successo in America? In tanti stanno richiedendo il recesso, il rimborso del proprio Autelivo Nano e Autelivo Nano Plus. A quanto pare quindi non ero l'unico pazzo a segnalare dei problemi, anche la stessa Autel non si sta comportando in modo esemplare e a me dispiace tanto perché la concorrenza, lo ripeto, fa sempre bene, ma deve essere una concorrenza di buon livello e adeguata, quindi boh amici, che dire, stiamo a vedere, dite la vostra lasciando un bel commento qui sotto, un bel like per supportarmi, noi ci salutiamo e ci diamo appuntamento nel prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su AddXS2Tech. Alla prossima, ciao ragazzi. Ah ragazzi, quasi dimenticavo una cosa importantissima, appena avrò maggiori informazioni, novità, offerte, coupon dedicate al DJI Mini 3, beh, ve li segnalerò tempestivamente sul mio canale Telegram ufficiale Tech Best Deals, linkato qui sotto in descrizione video, quindi entrateci subito.